Manzano, la grande sedia scricchiola. Attimi di paura questa mattina dove un supporto dello schienale della grande sedia si è staccato, usurato dalle intemperie e dalla mancata manutenzione. Verso le 10:30 un tecnico inviato sul posto per effettuare degli accertamenti in vista del trasferimento del grosso manufatto sulla nuova rotatoria appena realizzata sulla 56 notava qualcosa di pericoloso. A questo punto allertava i vigili del fuoco. Celermente dal comando provinciale di Udine e dal vicino distaccamento di Cividale giungevano a sirene spiegate con un'autobotte, l'autoscala e una gru. Per permettere le operazioni di rimozione e messa in sicurezza dell'area, la Polizia Municipale di Manzano, presente sul posto con 2 agenti, vietava la circolazione lungo via Gorizia e il vecchio sottopasso ferroviario per chi entrava in città fino a conclusione dell'intervento. Sul posto che l'assessore comunale ai lavori pubblici, nonché responsabile provinciale dei Vigili del Fuoco, Valmore e Venturini, per accertarsi di persona dell'entità del danno. Nel frattempo scattava l'operazione. Prima di tutto veniva ancorata al braccio della gru la parte lesa. Successivamente 2 vigili a bordo dell'autoscala raggiungevano la parte ancora integra del supporto lesionato e con la motosega effettuavano un taglio netto al giunto di presa. Il supporto, ancorato al cavo della gru, veniva portato a terra. A titolo precauzionale, transennato il perimetro della grande sedia, questo per evitare la presenza di curiosi nel punto accidentato, mentre la circolazione veicolare tornava alla normalità dopo le 13. Nelle prossime ore, dopo un ulteriore sopralluogo, verrà presa una decisione se rimuovere la sedia come da cronoprogramma oppure lasciarla definitivamente al suo posto.